E' un po' più chiedendo. C'è un plesso questo cane, però. No, adesso che facciamo, prima che finissavo. Finiti della situazione. Finito? No, prima che finissavo inizio, no? Non mi sa che finissavo. E qui era come se si nascondeva, capa java. E' un po' più grande. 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 C'è un po' più grande.